La pettagolosa. C'era una volta una pettagolosa a cui piacevano solo i fiori rosa. Un dì dall'alveare uscì e subito disse così: bzz, bzz, che bello qui fuori, rosso, verde e giallo, è proprio uno sballo. Sopra un fiore rosa si posò e tutto il suo nettare succhiò. Subito dopo se ne andò e su di un altro fiore si adagiò. Continuò così per diversi dì, finché un mal di pancia non gli venì. Bzz, bzz, essere meno golosa dovrei, ora riposare vorrei. Ah. Dopo un riposino, la petta non aveva più male al pancino. Capì che più golosa non deve essere, per il suo benessere. Ora, non più fiori rosa andò a succhiare, ma margherite saporite da mangiare. Il dì seguente gli faceva male un dente. Dal dentista cicala andò, che un consiglio gli donò. Cri, cri, cara a petta nera e gialla, che sui fiori tanto balla, che siano margherite o rose, non bisogna essere troppo golose. Una carie ti è venuta, perché troppo nettare ti sei bevuta. Un consiglio ti darò, lavati i denti almeno un po'. Ora che la lezione l'hai imparata, mi raccomando di non diventare sdentata. Se il mio consiglio seguirai, di sicuro non ti caccerai nei guai. Più golosa la petta non è, e l'hai capito il perché? La lezione l'hai imparata, la petta sbadata.